Pace e bene a voi fratelli e sorelle, preghiamo insieme la coroncina e la coroncina anche per assofragi per i defunti, preghiamo per tutti le persone defunti e coloro che stanno nel nostro cuore, nel mondo, specialmente coloro che non hanno conosciuto l'amore di Dio, in particolar modo per quelli che stanno morendo a causa del coronavirus, soli, abbandonati a se stesso nella sofferenza di non aver potuto abbracciare i parenti e di non aver conosciuto Gesù, affidiamoli con tutto il cuore. Padre nostro che sei nel cielo, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno e sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Io credo in Dio Padre Onipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo. Nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzo Pilato, fu crocefisso, morì e fu sepolto. Discese agli inferi, il terzo giorno risuscitò da morte. Salì al cielo e siede alla destra di Dio Padre Onipotente, di là verrà giudicare vivi e morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi e la remissione dei peccati e la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo direttissimo Figlio, nostro Signore Gesù Cristo. In espiazione dei nostri peccati e quelli del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi del mondo intero Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo direttissimo Figlio, nostro Signore Gesù Cristo In espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e quelli del mondo intero per la sua dolorosa passione, Abbi misericordia di noi del mondo intero, Abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misricordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misricordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misricordia di noi del mondo intero eterno padre io ti offro il corpo e il sangue l'anima la divinità del tuo dilettissimo figlio nostro signore gesù cristo in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misricordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione per la sua dolorosa passione per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi del mondo intero Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità Del tuo dilettissimo Figlio, nostro Signore Gesù Cristo In espiazione dei nostri peccati e quelli del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero, santo Dio, santo forte, santo immortale, abbi pietà di noi del mondo intero. Santo Dio, santo forte, santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, santo forte, santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Adesso preghiamo la coroncina dei cento requiem in soffraggio dei defunti. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, amore. Ti offro, adorato mio Gesù, in aiuto delle anime del Purgatorio, i meriti dei patimenti e dei dolori da te sofferti per la nostra redenzione. E incomincio da contemplare quel sangue che trasudò dal tuo corpo per la tristezza e l'angustia che ti assalì nell'orto degli olivi. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splenda ad essi la luce perpetua, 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 e splenda ad L'eterno riposo dona loro, Signore, sperenta ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, sperenta ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Anime del Purgatorio, pregate Dio per noi, che noi pregheremo per voi, perché voi doni la gloria del Paradiso. Ti offro, dorato mio Gesù, per le anime del Purgatorio, la soma afflizione che ti strinse al cuore nel vedere un tuo discepolo Giuda, da te amato e benificato, il quale, fattosi persecutore, con bacio sacrilego, ti tradì per consegnarti nelle mani dei crudeli nemici. L'eterno riposo dona loro, Signore, sperenta ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, sperenta ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, sperenta ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, sperenta ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, sperenta ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, sperenta ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, sperenta ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Anime sante, anime del purgatorio, pregate Dio per noi, che noi pregheremo per voi, perché vi doni la gloria del paradiso. Ti offre, adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio, l'ammirabile pazienza con cui sopportasti tanti oltraggi, da quella vile e soldatesca, che ti trascinò da Anna a Caifa, da Pilato ad Erode, il quale, per maggior disprezzo, facendoti indossare la veste dei folli, fra le beffe e le derisioni del popolo, ti rimandò al governatore romano. L'eterno riposo dona loro, Signore, sperenta ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore. Esplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore. Esplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore. Esplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore. Sprenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Sprenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore. Sprenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore. Sprenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Anime sante, anime del purgatorio, pregate Dio per noi, che noi pregheremo per voi, perché vi doni la gloria del paradiso Ti offro adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio, l'amarezza che turbò il tuo spirito, allorché dai giudei Tu, innocente e giusto, fosti poposto a Barabba, sedizioso ed omicida, poi legato alla colonna, senza alcuna pietà Fosti percorso con onnumerevoli frustrate, l'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen Anime sante, anime del purgatorio, pregate Dio per noi, che noi pregheremo per voi, perché vi doni la gloria del paradiso Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio, l'umiliazione da te tollerata Quando, per trattarti da finto re, ti hanno posto sulle spalle un cencio di porpora, e ti hanno dato uno scettro, una canna, ti cinsero il capo con la tormentosa corona di spine, e così Pilato ti mostrò al popolo, con le parole, Ecce, Omo L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen Anime sante, anime del purgatorio, pregate Dio per noi, che noi pregheremo per voi, perché vi doni la gloria del paradiso Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio, l'ineffabile rammarico che provasti, quando contro di te si gridò Crocifiggilo, crocifiggilo, ed è il penoso peso, sostenuto con sublime razionazione, lungo la via del Calvario Con la pesante legno della croce sulle spalle L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen Anime santi, anime del purgatorio, pregate Dio per noi, che noi pregheremo per voi, perché vi doni la gloria del paradiso Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio, la compassione pietosa e il dolore profondo da te interamente sentito Allorquando, dalla tua diletta madre, venuta ad incontrarti ed abbracciarti, posti con tanta violenza separato L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen Anime sante, anime del purgatorio, pregate Dio per noi, che noi pregheremo per voi, perché vi doni la gloria del paradiso Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio, gli inauditi tormenti che patisti quando, disteso sulla croce il tuo corpo sanguinante, fosti orribilmente trafitto con chiodi nelle mani e nei piedi, e innalzato sopra l'ignominoso patibolo L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda ad essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen Anime sante, anime del Purgatorio, pregate Dio per noi, che noi pregheremo per voi, perché vi doni la gloria del Paradiso Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del Purgatorio, le angosce e le pene, che per tre ore continue sopportasti, pendente alla croce, e gli spasmi, che soffristi in tutte le membra, accresciuti dalla presenza della tua adolorata Madre, testimone di una simile straziante agonia L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen Anime sante, anime del purgatorio, pregate Dio per noi, che noi pregheremo per voi, perché vi doni la gloria del paradiso Ti offre, adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio, la desolazione da cui fu soppressa la Vergine Santissima, nell'assistere alla tua morte, e lo schianto del suo tenero cuore nell'accoglierti esamine, deposto dalla croce tra le sue braccia L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen L'eterno riposo, dona loro, Signore, splenda per essi la luce perpetua, riposano in pace, Amen Anime sante, anime del purgatorio, pregate Dio per noi, che noi pregheremo per voi, perché vi doni la gloria del paradiso Le litanie per i defunti Signore, pietà Signore, pietà Cristo, pietà Signore, pietà Signore, pietà Signore, pietà Cristo, ascoltaci Cristo, ascoltaci Cristo, esaudiscici Cristo, esaudiscici O Dio Padre, creatore del mondo Abbi pietà dei fedeli defunti O Dio Figlio, Redentore del mondo Libera i fedeli defunti O Dio Spirito Santo, santificatore degli eletti Compi il desiderio dei fedeli defunti Santa Trinità, tre persone in un solo Dio Dà pace ai fedeli defunti Vergine Maria, assunta in cielo, in anima e corpo Prega per i fedeli defunti Angeli benedetti, che contemplate il volto di Dio e servite il suo progetto di salvezza Pregate per i fedeli defunti Santi patriarchi e profeti, che godete la chiara visione di Dio Pregate per i fedeli defunti Santi apostoli, che giudicherete le dodici tribù di Israele Pregate per i fedeli defunti Dalle pene inflitte per l'attaccamento al peccato Libera li, oh Signore Per la Tua misericordia, che ti ha portato ad avere sempre compassione della fragilità umana Libera li, oh Signore Per i meriti della Tua morte in croce, con la quale hai riconciliato il mondo con il Padre Libera li, oh Signore Per la Tua risurrezione da morte con cui apristi il regno dei Cieli ai tuoi credenti Libera li, oh Signore Per la Tua gloriosa ascensione al cielo, dove promettessi di preparare un posto ai tuoi servi Libera li, oh Signore Per la Tua gloriosa venuta alla fine dei tempi Libera li, oh Signore Noi peccatori Ti preghiamo Ascoltaci Donaci di affrettare il giorno della piena comunione con te ai fedeli che stanno purificandosi Noi ti preghiamo Ascoltaci Santi discepoli del Salvatore che giungeste alla celeste Gerusalemme Pregate per i fedeli defunti Santi martiri che con il sacrificio del vostro sangue siete arrivati al pieno possesso dei beni del Regno Pregate per i fedeli defunti Sante Vergine che foste pronte alla prima voce dello sposo divino Pregate per i fedeli defunti Santi tutti che godete la piena comunione con Dio Pregate per i fedeli defunti Abbi misericordio, oh Signore E perdona i loro peccati Abbi misericordio, oh Signore Ed ascolto alle loro preghiere Dall'agonia meritata con le loro negrigenze e ingratitudini Libera Dio, oh Signore Dalla prigionia che subiscono per il disordine del loro affanno ai terreni Libera Dio, oh Signore Per le preghiere della Chiesa e specialmente per i meriti del tuo sacrificio pasquale Degnati di introdurli nell'eterna gioia, eterna gioia Noi ti preghiamo, ascoltaci La tua visione li conforti e la gloriosa luce della croce risplenda su di loro Noi ti preghiamo, ascoltaci Il collegio degli apostoli apra loro le porte del regno e la vittoriosa schiera dei martiri e li conduca accanto a te Noi ti preghiamo, ascoltaci Tutta la Gerusalemme celeste celebra la loro liberazione ed il coro degli angeli canti l'igno di gioia per la loro eterna felicità Noi ti preghiamo, ascoltaci Figlio di Dio, noi ti preghiamo, ascoltaci Agnello di Dio che togli i peccati del mondo Perdona loro, oh Gesù Agnello di Dio che togli i peccati del mondo Esaudiscici loro, oh Gesù Agnello di Dio che togli i peccati del mondo Accorda a questi poveri defunti il riposo eterno Preghiamo, ascolto Dio la preghiera che la comunità dei credenti innalza a te nella fede del Signore risorto E conferma in noi la beata speranza che insieme ai nostri fratelli defunti risorgeremo in Cristo a vita nuova Egli è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli Amen Che Dio vi benedica Amen A presto A presto A presto Grazie a tutti.